Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Un grande applauso a questi ragazzi Grazie a tutti Grazie a tutti Diretti, diretti, bravo Guarda diretti e metti per destro Diretti, diretti stretto Dai, dai, io mi siglio Diretti, diretti Diretti, diretti, diretti Diretti, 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 diretti Dai, piccoli passi Chiuso, chiuso Non rimanere per molto Non rimanere per molto Dai, dai, dai Vai non che al corpo Sì, ok, insetti, un minuto ci muoce L'ha sentito eh Chiuso, chiuso Ok, ecco, chiuso, chiuso, chiuso Chiuso, chiuso, diretti, diretti 30 secondi, simone 30 secondi Dai, dai, dai Dai, io, simone Chiuso, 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 chiuso Mena sotto Chiudilo, chiudilo, loro, si indietro Non ce la fa più, simone, gestisci Dai, chiudilo, chiudilo Facile, chiudilo Diretti, diretti Vinter, vai, vinter, vai Vinter, vai Finta e vai Finta e vai Non c'è andato dritto per dritto Finta e vai Guardi, andiamo Non un colpo solo Non un colpo solo Alza sta guardia Non un colpo solo Alza sta guardia Alza sta guardia Alza sta guardia Diretti Ehi, ehi Diretti Non sbracciare, simone Diretti Diretti Sta staccato a destra Diretti Diretti Dai, subito Dai, subito Passo dietro Non sto sparando Un minuto, simone Diretti Dai, subito Dai, subito Dai, subito Non mi raccomando Non mi raccomando Non mi raccomando Non mi raccomando Dai, subito Finta e vai Che ti ha aspettato Vi accetto Vi accetto Dai, subito E non lo fanno via Dai Diretti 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 Metti quel diretto Destro 30 secondi Metti quel diretto Destro 30 secondi, simone 1, 2, 2, 3 Stop Metti quel diretto Destro Box Presto le braccia No Diretti Sono diretti Finessa Ed ultima Ripresa Dai Lugano Col piede Dai Lui c'è il paro Saggio un attimo Raff Passa il piede Passa il piede Veloce Contin、、 Non lo faccio Non lo faccio Guardi subito Mira No E' Poi è finito, forza! diretti, diretti stretti chiuse il diretto chiuse il diretto vai combina più colpi dai ci sta giù a destra dai dai, dai, stretto il braccio è chiuso, diretti forza bravo così bravo bravo un minuto un minuto e ecco e bravo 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 bravo, bravo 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 non lo lasciare non lo lasciare adesso forza non lo lasciare adesso forza nella se su forbi non lo lasciare Zimbou 30 secondi fine incontro andiamo al verdetto vince all'angolo Rosso che bellissime buon appetito Grazie!